Buonasera e ben ritrovati a una nuova edizione del notiziario di prealpina.it. In apertura l'andamento della pandemia. I dati odierni da poco diffusi dalla Regione indicano che in Lombardia c'è un miglioramento. È il coefficiente di incidenza a segnalarlo, che si ferma al 4,6% dopo che ieri ha toccato il 5,5%. I positivi oggi sono 1832, i tamponi effettuati 39.462, i decessi 58 contro i 77 di ieri. Calano anche i ricoveri, 377 in terapia intensiva, quindi 2 in meno, e 3.454 negli altri reparti, cioè 36 in meno. La provincia di Varese è ancora una volta terza per numero di contagi, con 265 casi, mentre Milano è seconda con 363 e Brescia diventa prima con 374. Il ritorno degli abbracci. A Cassano Magnago, inaugurata ieri, nella residenza sanitaria Sant'Andrea, è pronto appunto l'angolo degli abbracci. Dopo mesi trascorsi senza visite per limitare il pericolo di contagio degli ospiti, nella struttura di via Buttafava i parenti possono tornare a stare vicini ai loro cari ricoverati dall'8 febbraio prossimo. Ciò grazie a una specifica installazione basata su una pellicola trasparente che permette di vedersi in faccia e 4 manicotti che consentono il contatto senza rischio di contaminazione. Una novità gradita da tutti. Passiamo alle opere pubbliche. Il Comune di Legnano investe 850.000 euro per completare 3 diversi percorsi di piste ciclabili, ora però utilizzate più per portare a spasso i cani che per muoversi su 2 ruote. Ce ne parla in questo servizio Luigi Crespi, immagini di Walter Todaro dell'agenzia Publifoto. Il Comune di Legnano spende 850.000 euro per rifare la rete delle piste ciclabili grazie a una sovvenzione del Ministero dell'Ambiente. Saranno rifatti tutti i collegamenti con il quartiere dell'Oltrestazione. Ma chi a Legnano veramente usa le piste ciclabili? Sarà la stagione, sarà la zona rossa, l'emergenza coronavirus, ma oggi come oggi le strade riservate ai ciclisti sono più utilizzate da chi ha i cani da portare a spasso, perché sono percorsi sicuri, perché sicuramente lì le auto non creano problemi. Di fatto, soprattutto in periferia, le piste ciclabili sono piste per cani e non per i ciclisti. Infine lo sport. Per la 1 di basket, domani sul parquet del Palazzetto di Desio ci sarà l'atteso derby Cantù-Varese. L'Open Job Metis, tornato a giocare mercoledì dopo lo stop di 4 domeniche perché 12 suoi giocatori erano positivi al Covid, scende comunque in campo in completa e in condizioni non ottimali. Intanto, per la Serie C di calcio, sulla nostra piattaforma digitale sono pubblicati tutti i dettagli del pareggio senza reti, ma con diverse occasioni da gol, tra Pro Patria e Pro Vercelli. Per ora è tutto, un augurio di serena serata e arrivederci all'edizione di domani del notiziario di prealpina.it.